... ... ... ... ... Affermazione ... ... Dai, che mi piace quando mettete la storia in giro. Lui non lo so. Vabbè, se non ci guarda... Lo facciamo guardare un'altra cuccia. Se vogliamo che ci guarda, perché è una caricatura della... Eh? Tu vai in giù, tu vai bene lì, puoi andare dove vuoi in giù. Tu metti qua. Ti conviene andare in giù, Manue, così dopo rigiri e ripassi qua, capito? Ok. Così? No, no, no. E Carlo? No, 7, per cui... Ah, io vado giù. Oh mio Dio, quanto sei sexy! Eh, non dimentico. Il rai diurone? Statico. E Vittorio batti tu. La batti giù? Fermatissimo. Ma che ti frega? Che? Mi vuoi niente? Mettete un giuppetto delle... Piano. Ok. Grazie. Sì, fai provato. Sì, fai provato. Uso un po' l'albero. Dopo tu lo tagli all'inizio. Ma lì me te lo taglio, certo. Un po' lì. E... Così, così. C'era giù perché stasera è due due quattro... Guarda il giù. Guarda. Guarda. Guarda qua, guarda. Ah, grazie quello! Pronto! Che linguele può provare? Guarda qua. Perché le siano? Sì. Questa fa vita perchè Michele gli si muove la bocca Questa ora non l'ho provata, me la mettete voi? Adesso niente, faccio In giro niente Ragazzi pronti? Ripeto Poca fa per cambiare Grazie Così, così Eh, così, così Cosa, non vai Paolo? No, no Tu, tu, tu Sono pure castrato. Sì, però io prendo sempre i tempi. Dopo sei, finché sale, eh? 15 secondi prima che erano più. Ma non ha più. No, io me la metto. Eh, è troppo lungo, capito? Io posso partire anche già dall'altro. Anche a me arriva lì sul mezzo. Non ci serve per recuperare il paesaggio. Allora, pronti? Va bene? Rifallo un po' e guarda dentro l'obiettivo. Allora, ripeto. Guarda. Vai, vai. Ho perso da me dredo. Dredo! C'è una maschera? C'è una volta a staccare la maschera? Mettici dei frani che stai, che magari... Buona! Buono? Sì! Eh, la Fatina con i capelli blu, un pochino più verso il nuotatore. Codino! Non respiro. Voi due, un pochino più qua, tu sopraffutto. Sopraffitto. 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 Grazie a tutti